Qui è il canyon dei Mune Qua su Un po' ci spara, ci è tirato fuori strada Siccome lì siamo sotto il livello del mare C'è un dislivello di 1.754 euro Ho capito? Perché lì siamo sotto il livello del mare Vedi dove sarà Questo è bad water Sì, salt Sì, salt